Ciao, bella! Dora, vieni qui! Dora, Dora! Vieni qui! Dora, Dora! Dora, Dora! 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 Dora? Dora? C'è me il guardato? Guarda cosa ho? Oh, she's dying now, whatever you... Ok, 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 ok. Un poverino? Un poverino? Ok, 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 ok. C'è me il poverino. Mi dispiace, ti ha ingannato così. Iscriviti al canale Un poverino Un poverino Un poverino Un poverino Di questo stato di solito Con potenzione